Crollano gli incassi per le multe. Nel 2014 il comune di Como ha raccolto quasi il 25% in meno rispetto all'anno precedente. Le ipotesi sono due: o gli automobilisti sono diventati più disciplinati oppure non pagano le multe. La prima è l'ipotesi più incoraggiante, la seconda la più realistica. Secondo il Sole 24 Ore, che ha classificato oggi gli incassi per le multe di tutti i capoluoghi di provincia, i motivi di questa diminuzione, generalizzata in tutta Italia, sarebbero da ricercare nella difficoltà di riscossione. In parte, gli automobilisti abituati a pagare le multe puntualmente preferiscono estinguere il debito subito e con il 30% di sconto. Questo, ovviamente, fa abbassare gli incassi. Ma, scrive il Quotidiano Economico, molti automobilisti sfruttano anche i buchi nel meccanismo di riscossione, peraltro rallentato nella prima metà del 2014 con la cosiddetta rottamazione delle cartelle. E con la legge di stabilità 2015 è scattata anche una sorta di rinuncia all'incasso con somme inferiori a 300 euro per evitare l'accumularsi di arretrato. In tutta Italia, quindi, l'incasso per le multe scende del 12,3%. Solamente in alcune città il dato è in controtendenza. Milano fa caso a sé. Nel 2014 il capoluogo lombardo ha incassato 140 milioni e 500 mila euro, 176,5 euro per ogni patentato, pari al 6,2% in più rispetto al 2013. A Como il peso delle multe è consistente, si tratta della 36esima città su 107, ma il dato dell'incasso è in forte diminuzione. Nel 2014 Palazzo Cernezzi ha raccolto con i verbali di contravvenzione 2,6 milioni di euro, pari a 45,5 euro per ogni patentato, il 24,7% in meno rispetto all'anno precedente. A Varese l'incasso è più basso e praticamente non è variato nel 2014. A Lecco, curiosamente, le multe sembrano più salate rispetto a Como e nel 2014 l'incasso è aumentato vertiginosamente, più 38,9%.